Bene, vogliamo insieme leggere un salmo, Salmo 29. Alleluia, faremo qualche considerazione, poi ringrazieremo il Signore in preghiera. Alleluia, gloria a Gesù. Salmo 29. A Dio sia la lode e la gloria, se lo avete trovato inizio la lettura. Date all'Eterno, o figli di Dio, date all'Eterno gloria e forza. Date all'Eterno la gloria dovuta al suo nome. Adorate l'Eterno con santa magnificenza. La voce dell'Eterno è sulle acque, il Dio di gloria tuona. L'Eterno è sulle grandi acque, la voce dell'Eterno è potente. La voce dell'Eterno è piena di maestà. La voce dell'Eterno rompe i cedri. L'Eterno spezza i cedri del Libano, fa saltellare i monti come i vitelli, il Libano e il Sirio come giovani bufali. La voce dell'Eterno fa guizzare fiamme di fuoco, la voce dell'Eterno fa tremare il deserto, l'Eterno fa tremare il deserto di Cades. La voce dell'Eterno fa partorire le cerve e sfronda le selve, e nel suo tempio tutto esclama gloria. L'Eterno sedeva sovrano sul diluvio, anzi, l'Eterno siede re per sempre. L'Eterno darà forza al suo popolo. L'Eterno benedirà il suo popolo dandogli pace. Amen. Fin qui la lettura della parola del Signore, un bellissimo salmo di Davide. E già dal primo verso ci dice qualcosa. Date all'Eterno. Date all'Eterno. E qui mi fa comprendere la scrittura che l'Eterno chiede qualcosa da noi e siamo chiamati a dare qualcosa a Lui. Alleluia. Cosa dobbiamo dare? La gloria. La gloria a Dio, una gloria che gli è dovuta. Amen? Date all'Eterno gloria e forza. Ma non la forza perché egli ha bisogno della nostra forza, è perché nel dare gloria a Dio, nel svolgere anche il servizio, occorre anche forza, perché a volte siamo sfiniti. Fatelo con forza. Date al Signore la gloria e la forza. Amen? Tutto quello che è in noi, anche il briciolo di quello che possiamo, vogliamo darlo al Signore. Amen? Alleluia. Diamo al Signore la nostra vita, perché gli appartiene, o no? A chi appartiene la tua vita? La vita è mia. No, io appartengo a Cristo. È vero? Noi apparteniamo a Cristo. Cristo appartiene a noi. C'è un cantico. Ora appartengo a Cristo e Cristo appartiene a me. Quindi diamo al Signore ciò che gli appartiene. Noi siamo Suoi. Dice ancora un salmo, siamo il gregge di cui egli ha cura, amen? Siamo Suoi, alleluia, non apparteniamo a noi stessi, siamo Suoi, amen? Alleluia, mai vogliamo entrare nella casa del Signore con il silenzio. A me il silenzio non piace, perché il silenzio è per i morti, o no? I morti sono in silenzio. Ma noi siamo viventi, o no? Vivi? Certo, vivo. Amen, ma per chi vivi? Io vivo per il Signore. Io vivo in Cristo. Amen. Non sono più io che vivo, ma è Cristo che vive in me. Alleluia, apparteniamo a Lui. Gloria al Signore. Vogliamo andare nella casa del Signore col presupposto di dare. Entro per offrire. Amen? Offriamo noi stessi nel momento della preghiera, nel momento dell'adorazione.
E quando cantiamo i cantici vogliamo cantarlo con tutto il cuore, la nostra offerta di lode, anche col canto, gloria a Dio. Ma sono stonato, ma io canto di gioia al Signore mio Dio, Adorate l'Eterno con santa magnificenza. Il giusto rispetto, la giusta attitudine quando ci presentiamo davanti al Signore. Non importa se siamo in un contesto ampio, in una chiesa numerosa o se siamo pochi membri. C'è la presenza del Signore. La nostra attitudine, la nostra disposizione deve essere adeguata. L'Iddio è santo ed è presente ed è in mezzo a noi. Amen. Alleluia. Poi parla il salmista della voce dell'Eterno e la descrive in modo che sembra conoscerla. E noi vogliamo conoscere, imparare a conoscere la voce del Signore. Amen. Alleluia. La voce del Signore la si può imparare a conoscere quando siamo alla sua presenza, perché Egli ci parla, magari non con voce udibile, come siamo abituati ad ascoltare gli altri. Qualcuno forse sì ha fatto questa esperienza, ho sentito alcuni che mi hanno testimoniato. Io ho sentito la voce di uno che mi parlava, amen, io non dubito, non giudico, ritengo il bene, però mi mette tanta curiosità. Anch'io voglio ascoltare la voce del Signore, Ma la domanda è: sono capace di ascoltare la voce del Signore? Alleluia. Certamente quando ci presentiamo a Lui sappiamo che Egli ci parla, Come ci parla? Beh, attraverso lo Spirito, Si fa sentire nel nostro cuore, nel nostro intimo. Alleluia, attraverso la sua parola che ascoltiamo nella meditazione, che la leggiamo, Egli parla. Ma il salmista ancora in modo più concreto dice: la voce dell'Eterno è sulle acque, il Dio di gloria tuona, l'Eterno è sulle grandi acque, la voce dell'Eterno è potente. Amen, io dico amen, sì, la voce dell'Eterno è potente. Gloria a Dio, sa piegare i cuori, Non riusciamo a resistere davanti alla sua voce che tuona, a volte non viene di stare così come se nulla fosse. No, la presenza di Dio è qualcosa di tangibile. Alleluia, noi vogliamo godere della sua presenza, non vogliamo avere paura, ma io voglio godere della sua presenza, voglio sentire la sua voce e so che la sua voce non mi incute terrore, non mi vuole spaventare, ma la sua voce è così dolce, è come quella musica meravigliosa, che uno dice: che bella musica, scuote ma anche dolce, perché Dio non desidera spaventare, eppure l'Eterno fa tremare il deserto, Alleluia, la voce dell'Eterno fa guizzare fiamme di fuoco, la voce dell'Eterno fa tremare il deserto di Cades. La voce dell'Eterno fa partorire le serve e sfronda le selve. Poi è anche scritto: nel suo tempio tutto esclama gloria. Gloria al Signore, alleluia. Quando entriamo nella casa del Signore vogliamo veramente percepire la gloria di Dio. Alleluia. Dicevo stamattina, è bello ringraziare il Signore per essere alla sua presenza. Ringrazio il Signore perché siamo qui. Alleluia. Ringrazio il Signore perché posso ministrare la sua parola. È un onore, che posso servirlo. Gloria a Dio. Ringraziamo il Signore anche come semplici fedeli. Io mi ricordo, come semplici fedeli, entravo in chiesa e dicevo: grazie Signore, che privilegio essere qui nella tua casa. Mi guardavo attorno, pregavo prima di iniziare il culto, chiedevo: Signore, parla al mio cuore. Alleluia, e sentivo già la gloria del Signore, già il Signore preparava ogni cosa. E ancora è così, Alleluia, ancora è così. Nel suo tempio tutto esclama gloria. Alleluia. Guardi un fratello, una sorella, i fratelli che lodano, che cantano, e vedi la gloria di Dio.
Alleluia, osservi i fratelli che suonano, i giovani, i meno giovani che suonano, e vedi la gloria di Dio. Alleluia, davanti c'è la parola, il pastore che predica, e tu vedi la gloria di Dio. Si chiude gli occhi, preghiamo, adoriamo, e vediamo la gloria di Dio. Amen. Alleluia. L'Eterno sedeva sovrano sul diluvio, dice ancora il salmista. L'Eterno è il Re, siede il Re per sempre. Alleluia, per sempre Egli regnerà. Regna e regnerà per sempre. Il suo trono nessuno può prenderlo. Egli è il Re in eterno. Amen. Amen. È il nostro Re, noi siamo qui per adorarlo. Amen, per innalzare il suo nome. Questo è il nostro dare. Alleluia. Poi abbiamo anche l'offerta, e lì possiamo dare al Signore in un modo concreto. Dobbiamo dare generosamente, da ogni punto di vista, sia nell'offerta, che è il modo più concreto, che anche nella lode, nella gloria. Impariamo a glorificare il nome del Signore. Non rimaniamo in silenzio. Ripeto, il silenzio non glorifica Dio. Tranne in alcuni momenti, forse nel silenzio ti fa sentire il Signore di rimanere in silenzio perché Lui deve parlare. È vero? Allora senti per lo Spirito che il momento che tu stia zitto e il Signore parla e si usa per lo Spirito. Alleluia. E quando ascoltiamo il suo messaggio, alleluia, viene da esclamare: grazie Gesù, grazie per la tua parola, perché il tuo parlare è vita nella mia vita. Amen. Amen. Alleluia. Questo salmo si conclude con una bellissima affermazione: l'Eterno darà forza al suo popolo. Abbiamo bisogno di forza? Guarda, io alzo la mia mano. Forza per andare avanti, giorno dopo giorno, quotidianamente. E la parola di Dio ci dice: l'Eterno darà forza al suo popolo. E noi siamo parte del suo popolo, vero? Quindi darà forza anche a noi. L'Eterno benedirà il suo popolo dandogli pace. Signore, dammi pace. La cosa che più desideriamo. Pace, serenità, tranquillità. A volte siamo assillati, preoccupati da tante cose, da tante circostanze, tante incognite. Come dice quel cantico, nulla so del mio domani. Dice anche: di per di vivo qua giù, giorno dopo giorno vivo qua giù. Ci sforziamo di servire il Signore. Non conosciamo il nostro domani. Tante incognite, tante preoccupazioni. La vita ha le sue preoccupazioni, la vita terrena. Alleluia, ma non dimentichiamo che Cristo è dalla nostra parte, se noi siamo dalla sua. Amen. Alleluia, l'Eterno ci benedirà dandoci pace. E noi vogliamo fare nostra questa parola. E adesso vogliamo anche ringraziare il Signore. Un breve pensiero, ma vogliamo adesso dedicarci anche alla preghiera e alla comunione con il Signore. Trascorriamo il tempo che rimane in comunione, nella preghiera. Adoriamo il Signore, diamo al Signore, non ci teniamo, diamo al Signore. Voglio incoraggiare proprio a dare gloria a Dio, perché la gloria gli è dovuta. Amen? Chiniamo il nostro capo. Gloria a Gesù.